se credi che non possa andare peggio ti sbagli lo farà la guerra non è finita i morti non sono finiti ho iniziato questa guerra ammazzando tedeschi in africa e ora ammazzo tedeschi in germania ho promesso ai miei uomini che non li avrei lasciati morire se tu non uccidi lui lui ucciderà te non posso farlo sì che puoi quello che è successo oggi succede ogni giorno non affezionarti a nessuno vedi questa linea è la tua linea del cuore tu incontrerai l'amore più grande della tua vita questa è l'unica via se riescono a passare siamo tutti morti abbiamo solo te nessun equipaggio è unito come il nostro ed è solo merito suo stanno arrivando quanti sono circa 300 non siamo mai scappati non lo farò ora io resto qui a combattere dobbiamo andarcele questa è casa mia io rimango con te gli ideali sono pacifici la storia è violetta la storia è violetta Grazie a tutti